Verso le 8 del mattino, come tutte le domeniche, Donato si recò in uno scantinato della periferia. Donato era il condottiere indiscusso degli ultramilanisti, tanto che si era guadagnato il magico soprannome di Ras della Fossa. Grazie, fedelissimi. Senti in foto? Sì. Amm. Oltre del giorno è il debbo. Sarò breve e ci cocciso. Oggi, in occasione appunto del debbo, io dico e vi dico, in qualità di contottieri dei brigati rossonere, che la parola d'ordine, tanto vuoi cambiare, è sempre la stessa. Io l'ho è! Oggi, il campionista, stampati bene dendi ciobbelletto, anche se piccolo in parecchi casi, che l'esito di tempo dipende esclusivamente dal nostro entusiasmo. Siamo potenti, possiamo fare, se ci giri il ballo, ad un golpe! Mi piace, si fa lo spezzo questo scherzetto. Allora, oggi vi leggerò qualche brano tratto da Ivan Cielo, secondo me. Era la prima domenica dei gironi di ritorno dell'Anno di Grazia, 1962. Sullo stadio di San Sire, il cielo, da serena di coppa, springando, soscurò. Tutti i nuovi voli nero hanno cominciato a scondrarsi e guizzavano sa et lambe, strigli un burdello tratto in cielo. Di coppa, dalle nubi, squarciate con due potenti mani, spunti il trapino di Dio. Un bel uomo, sui quarant'anni, che punta il suo indice tratto sui campi di San Sire e dice, Gian Rivera, ciappe questo pallone, un tanco, e va in giro per il mondo a insegnare il gioco. Del caccio! Libera! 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 E voi? E questo è l'ora di arrivare? Con la funzione a suo epicolo? Beh, sai, ieri sera abbia fatto un po' di casino. Sì, ma ci si è aggugati due sbarbate. E a me a campi di due sbarbate? Ma poi di che? Il giorno dell'antiviglia. I possibili domande di culpano per spurgare la mente. Che neboli cilingüe e siete deboli. Andate a posto questa volta, che sia l'ultima volta. A posto. Ora facciamo la distribuzione di materiale pellico. Mazza da baseball per Colombo Claudio. Colombo Claudio, mi raccomando, picchi e gius e tosso. Fionda con bulloni per Restia liquido. Restia liquido. I bulloni secondati, non spagliare il coppo. Servo una marcia per Cassinelli e Renzo. Cassinelli e Renzo. Io allo stadio con le uova a marcia non ci vado. Puzzano. Che hai detto? Puzzano. Cassinelli e Renzo, come cazzo le chiami? Cosa credi che ci andiamo a fare il stadio? Patti fattici? Ciappi uova, l'auto d'versa, schnauzzer, raus, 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 schnauzzer.